Marina, ti voglio più presto spostare Marina, Marina, oh Marina Ti voglio più presto spostare Oh mia bella mora, non mi lasciare Non mi devi rovinare, oh no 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 Oh mia bella mora, non mi lasciare Non mi disposto al lavoro Signora, visto lei mi è venuta in mezzo con Lucia Ma sia Lucia, che forse, quelle che ti è congiunto per farci a quello ponere la tua? Esatto Quella è l'aspetta A me ci passano due Giappone Ma significa questa? Giappone? Scusate, nei piedi, nei triti questo è 15 euro tutto oh, dolcelle, spusciatelo, e la frutta è fresca Martina, ma ora banane Martina, dai a un euro le pesche e le tene forza, forza, forza forza, forza forza, forza ecco sono libero forza